on saute l'allocution de bienvenue du président, puisque il n'est pas encore là, et on passe à un autre point qui est l'histoire des Baoulés, qui sera racontée par notre secrétaire. Et diciamo che aspettando che arriva il Presidente per l'allocuzione della benvenuta, passiamo a un altro punto che è un racconto della storia dei Baoulés, il popolo della Costa d'Avorio. Ok, ciao. Madame, vous avez le micro. Bon, je vais vous raconter l'histoire du peuple baoulé. On peut faire un peu de silence, s'il vous plaît. Un peu de silence, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. La fête, c'est ici. Voilà. Actuellement, il y a notre sœur qui va lire un bref récit de l'histoire des Baoulés. Donc, je voudrais demander un peu de silence, s'il vous plaît. Récit de l'histoire des Baoulés. Les Baoulés font partie des 4 grands groupes socio-culturels et linguistiques de la Côte d'Ivoire, qui sont les Grou, les Grou, les Mandés et enfin les Akans, dont ils font partie. Ils constituent 23% de la population. On les retrouve dans les parties centrales, qui est la zone de savane, et pénètrent un coin de la forêt. Cette région est comprise entre les fleuves Nzi, la Komoé et le Bandama. L'histoire rapporte que vers le XVIIIe siècle, une jeune femme nommée Abla Pokou était nièce de Osei Tutu, puissant fondateur de la Confédération du Royaume des Ashanti au Ghana. Au décès du roi, le problème de succession se posa, pour la raison que l'héritage est matrilinéaire et que devait hériter le frère d'Abla Pokou, appelé Dagon. Mais leur vieux oncle, issu d'une branche collatérale de Isa, la famille dominante, n'entendait point de cette oreille cette acceptation. 2 groupes au sein du royaume se créent. Des disputes s'ensuivirent. Ensuite, de la bataille. Le mari d'Agon, le frère d'Abla Pokou, fut assassiné. La reine comprit dès lors qu'elle ne pouvait plus rester dans la confédération. Ses partisans, ses conseillers de la cour lui recommandent l'exil. Ainsi, n'ayant eu le temps d'emporter tous leurs biens, la reine et ses partisans quittent les lieux. L'oncle étant devenu l'autorité suprême et ayant appris la nouvelle, a demandé que ses guerriers aillent à leur course afin de les exterminer. Une poursuite sans fin s'engagèrent. La reine prit la direction du nord-ouest. À peine ils s'arrêtèrent pour se reposer, à peine le temps d'enterrer les morts. Cela dura des jours et des nuits. Harassés, ils arrivaient enfin devant un fleuve rugissant qui les glaça de froid. Ce fleuve n'est autre que la Komoé, barrière naturelle, gonflée par les pluies récentes de l'hivernage, était impraticable. L'ennemi était là tout proche. La reine se trouva vers son devin gardien des traditions sacrées et lui ordonna de consulter les oracles. Dis-nous ce que demande le génie de ce fleuve. Il répondit, ce que vous avez de plus cher. Tout le peuple exténué brandit leur dernière richesse, emportée avec soif. Mais hélas, l'oracle fit savoir que le génie réclamait un être innocent. Tous se rétractèrent. La foule atterrée, la résignation s'installa. La reine avait un fils unique du nom de Kwakouli à son dos. Sorti de la foule, se dirigea vers le bord du fleuve, détacha son unique fils, le peureux des bijoux en or, des rares perles et le brandit et dit en ces paroles. Une reine n'est-elle jamais que reine et non femme ni mère? Le contemplant une dernière fois et d'un geste noble, le jeta dans le fleuve. Aussitôt les fleuves s'apparaissent. Une file d'hippopotames vint docilement se coller flanc contre flanc et les uns des autres. Ainsi tout le monde passèrent le fleuve.
Après la traversée, la foule explosa en liesse. La reine se retourna et murmura « Baouli », signifiant « l'enfant est mort ». Les chefs des clans décidèrent de baptiser le peuple en le nommant Baoulé. Le fleuve aussitôt reprit son bouillonnement et la reine s'éteignit vers 1760. Je vous remercie. Merci beaucoup. Buon moderato. Fratelli e sorelle italiane, il mio italiano è un po' approssimativo, ma potrei fare una piccola somma di ciò che la signora ha raccontato sul popolo baule. È una storia molto lunga che apparenta proprio a una leggenda che si racconta in parola, no? Perché il nostro popolo non scriveva, quindi sono delle cose che sono state tramandate oralmente dai nostri popoli. La prima scrittura di questa storia è stata fatta da un governatore francese che si chiama un certo Delafosse, che l'ha messo su scritto, quindi è considerato proprio fino adesso come una leggenda immaginaria, fino a che ultimamente è stato scoperto delle carte che vengono dal diario di certe olandesi che avevano una sorta di comptoir, come dice, un assediamento commerciale lì nella zona dove questa storia si passava. Quindi con questi diari hanno proprio confermato tutto ciò che questo popolo raccontava sulla sua odissea e la sua storia. Il popolo baule fa parte di un grande gruppo linguistico che infatti è in Africa occidentale. La loro origine è da molto lontano, che non possiamo entrare là dentro e oggi non possiamo etalarsi su queste cose, ma è un popolo che si definisce discendenti dell'Egitto adesso, perché la sua cultura, la sua arte, basta guardare un po' le sue come si chiamano questi qui? Bigiotteria, la sua arte, ecco. Si può capire che viene veramente di qualcosa di molto elaborato, anche se non si sa realmente se vengono dall'Egitto o no, ma la loro origine viene da molto lontano, non dalla Costa d'Avorio adesso, né dal Ghana, dove la storia che è stata raccontata adesso prende la sua origine. La storia era che in realtà la Confederazione Ashanti, è già conosciuto molto, è stata fondata là nell'attuale Ghana, che prima si chiamava Gold Coast, ma che era una confederazione di tribù di Akan, si chiamano così. E queste tribù fanno parte di un albero linguistico che parte dall'attuale Niger fino in Congo. Si chiamano, i linguisti li chiamano Congo Niger, la cosa del Congo Niger. E c'è una grande rame che si chiama il Kwa, e in questo Kwa i Lakan fanno parte di questa rame di questo Kwa. E questo popolo aveva un'organizzazione politica molto elevato, quindi la Confederazione Ashanti è stata creata attorno alla fine del XV secolo in quella zona lì. Quindi alla fine è stato un problema di successione, che l'eredità tra gli eredi del trono che è accaduto lì, a questo momento lì è stata una guerra tra fratelli e sorelle e della stessa tribù. Quindi c'è una giovane nobile donna che ha visto il suo fratello, un certo Akon, che è stato ucciso dall'altra rame. Quindi quella nobile donna, che infatti è una genere di principessa, perché discendeva della linea dell'erede, ha visto che proprio il suo clan poteva essere proprio sterminata. Appresso allora
questa iniziativa di fare uscire il suo clan da questo luogo e di portarli dietro un fiume che adesso si chiama la Comoe, che divide il Ghana attuale e la Costa d'Avorio. È da lì che sono fuggiti verso da questa parte per salvare il suo popolo. È proprio da lì che al momento di attraversare il popolo che il problema si è posto. Il problema è che non si sapeva come fare per attraversare, e la leggenda dice che per attraversare questo popolo, per attraversare questo fiume, la regina ha dovuto dare suo figlio, un figlio, la leggenda dice che adesso un figlio maschio che ha dato al fiume, e il fiume ci sono delle ippopotami che si sono uscite, e ha dato il suo figlio unico in sacrificio. Perché questa attraversata si realizza. E da lì proprio che questo popolo porta il suo nome attuale. Adesso questo popolo si chiama Baoulé, ma prima era un clan che dentro gli Ashanti che si chiamavano i Asabu, il popolo Asabu. Quelli Asabu sono diventati Baoulé perché il nome vuol dire, Baoulé vuole dire che il bambino è morto, vuole anche dire la nascita di un bambino, la nascita, può anche dire Baoulé. È difficile avere il parto, difficile avere un bambino, quindi è da lì che questo popolo che si chiama adesso Baoulé tirano il loro nome. Ecco, quindi superficialmente abbiamo cercato di far capire un po' questo popolo, cosa fanno. Non sono soltanto in Costa d'Avorio, c'è un parte del Akan che sono in Togo, una parte del Benin, anche la grande parte del Ghana sono delle Akan. Io vi ringrazio e spero di aver dato un intervento. Grazie.